Grazie a tutti Grazie a tutti Mitico No, me la regalo il signore Non te la posso dare Non si vede No Ce l'avete un pennarello? Un pennarello impenabile? Ce l'avete? Io la vengo Grazie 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 mille Grazie a tutti Non avete pennare più? Grazie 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 a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti